Niente paura! Ora mi posso spaventare! Attenzi! Mi è cresciuto! Per mille gamberetti tremanti! Ora è sparita la mummia pirata! Su, coraggio! Non ce ne staremo qui ad aspettare che ci catture il fosco bucaniere! Lo troveremo e riprenderemo i nostri compagni! Ah, è lui! L'ha trovato! Sono sparciato! E alla fine sono davvero sparciato! Calma, capitano Uncino! Quello è soltanto uno specchio! Oh, dovevo saperlo! Sono troppo affascinante per mettere paura! Cosa? Sì! Bruscolini! Il bucaniere ha preso il vecchio malandrino! Calma, mi spugna! Sembra che stia portando Uncino in fondo alla nave! È probabile che anche gli altri siano là! Andiamo! Per mille spiagge! Dove è andato? Oh, crepiolina! Guardate! Che cosa vuoi da noi? Perché hai rapito il mio equipaggio? Perché devo essere io il capitano del colosso! Non tu! Non ci metti paura! Parla per te! A me fa tremare tutte le penne! Non se ne parla neanche! E adesso dove è andato? Io sono ovunque! E da nessuna parte! Nessuna spugge al fosco bucaniere! Lasciami! Per violino! Easy! Ci hanno rubato i pirati! Il fosco bucaniere è astuto! Attento alle spalle e occhi aperti! Scully! Mi hai ingoffiato come un uccano! Come al vento siete bandiere! Mancano due pirati al bucaniere! Dove sono i miei compagni? Li volete raggiungere? Non fate complimenti! Oh, Gripielina! Cavi! L'ultimo dei pirati è finalmente in trappola! Non hai ancora vinto! Sono sempre io il capitano del colosso! Non per molto! Niente male, Capitano Jay! Sei un piccolo pirata, ma un grande avversario! Non posso che ammirarti! Lascialo presa, piccola peste! Per tutti i bruscolini! Quel forabutto ha preso anche te, Capitano Jay! Ora siamo spacciati per sempre! Fatti coraggio, Cabby! Scommetto che Capitano Jay ha già escogitato un piano! Finalmente! Ora sono io il capitano del grande colosso! E il mio primo compito è assicurarmi che... non mi diate più alcun fastidio! Vi abbandonerò sull'isola del corsaro spacciato! Dove nessuno vi troverà mai! Perbacco! Quell'isola è il posto più sconosciuto e introvabile di questi mari! Su col morale! Vi tirerò tutti fuori di qui in un nanosecondo! Grazie alla balestra del fosco bucaniere! L'ho afferrata mentre lottavo con lui! Poco prima di cadere dentro la botte! Sì! Perfetto! Aha! Visto che aveva un piano... E adesso? Volete unirvi a me per riportare a casa il grande colosso? Sì, chiaro sì, Capitano Jay! Oh, sì, vengo anch'io! Capitano Jay e i pirati dell'isola che non c'è! A Disney Junior! Grazie a tutti!